Mamma nel collo. Stai ferma un attimo. Mamma togli. Ma ce n'è stata di gente, che cavolo. Mamma nel collo, qua porco via. Qua mi ha cagato. Guarda le spalle. È sempre togliamoci un po'. No. E poi nei capelli, mi ha schifato la Che figa. Dammene un po' un altro lì da. Aspetta che sono tutta smerdata, Mamma! Sei fortunato. Ma vaffanculo anche te! Vuoi un altro? Zia, guarda dietro! Mamma, ti dico nei capelli! Guarda, non c'è. Col solito fazzoletto con cui gli hai pulito il giubbotto, quindi ora ce l'ha tutto in testa. Non ce l'hai più, basta. Dio campa, ma